come vi avevo promesso nella puntata precedente proseguo nel rinnovamento del bagno ora installo lo specchio acquistiamo uno specchio per bagno che è dotato nella parte posteriore di una piastra per sospensione misuriamo la posizione della piastra e riportiamo le misure sulla piastrellatura applichiamo pezzetti di nastro adesivo di carta sui punti da forare per non lasciar scivolare la punta del trapano utilizziamo il rilevatore digitale pdo multi che passiamo sulla parete in prossimità dei punti da forare il rilevatore ci segnala con una visibile luce rossa lampeggiante se nella parete vi sono condutture elettriche o idriche foriamo la parete con una punta da muro diametro 6 mm e poi con una da 8 mm utilizziamo i tasselli a gancio sb fisher che inseriamo nei fori praticati sulle piastrelle con le pinze ruotiamo il tassello fino a bloccarlo saldamente possiamo sospendere lo specchio agganciando la piastra ai due tasselli appoggiamo sullo specchio la dima del supporto delle luci e tracciamo sulla parete i punti da forare per la sua sospensione ora dobbiamo togliere lo specchio per procedere alla foratura sui punti segnati foriamo la parete con una punta a diametro 6 mm inseriamo nei fori i tasselli sx fisher possiamo montare il supporto delle luci imboccando le viti e posizionandolo sui tasselli fissiamo i tasselli stringendo le viti con l'avvitatore a batteria dopo aver staccato la corrente e aver collegato i fili elettrici ai morsetti della base porta lampadine possiamo incastrare quest'ultima sul supporto non ci resta che avvitare le lampadine nelle apposite sedi possiamo poi rimettere la tensione ora c'è anche lo specchio ma chi è la più brava del reame materiali specchio con piastra di sospensione nastro adesivo di carta gruppo luci con supporto per specchio bagno lampadine da 40 watt tasselli fisher sb e sx attrezzi rilevatore digitale pdo multi bosch trapano battente con aspirazione polveri psb microfilter bosch punte diametro 6 e 8 mm avvitatore a batteria ricaricabile bosch utensili manuali labor di sodifer metro flessibile pinze